oberina cazzo fatti vedere sei uguale ma c'è gente qui si si sente bombato ma lodo com'è cazzo eh si assolutamente mi sembra mi sento un casino della madonna che sta succedendo infatti senti che roba oh mi fai aprire la porta o no? ma il scato no l'ha aprire lui guarda il giro dietro dietro se vuoi andare a dark anche te sei cosi eh adesso io vado a sinistra eh ok aspetta vieni qua eccoci corre oh mio dio come si fa le immagini sul muro? con le mani eccolo guarda questo sei tu che cazzo questo sei tu ti giuro vieni vieni no no vieni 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 provo a chitarli sono sopra eh guarda c'è la scala la venita Gesù guarda sopra che cazzo cazzo oh dio aia cosa c'è sotto? o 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 Dove sei mossa? I can't be clean, I can't be bothered NOOOOO Venga! Perfetto Che cazzo? This all looks normal Sta blu Vieni Einstein Che cazzo? Guarda qui Oh merda Guarda come codono No, che cosa è successo? Guarda che figata Gira pure Dammela, la voglio subito Mi senti bello il rumore? Bellissimo, l'adoro Ma che mi sento? Perchè? Io quando vado a dormire mi metto sempre Il cellulare vicino con sta cosa qui, questo rumore Mi fa venire il sono Oddio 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 Cosa? Ti ho visto esplodere Guarda la mia testa lì per sé Aiuto Cosa succede? Cosa succede? Cosa succede? Panico Vieni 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 Ma no ma no Guarda che roba Bufano Hai visto? Guarda questo che cazzo fa questo? Oddio Cosa? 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 C'è riuscito Eccolo Mi ha fatto cagare Perchè? Però dai potevamo Sparcare il suo vetro e abbassare Oddio Porca puttana Oddio Porca puttana L'ha preso, l'ha preso AAAAA Probabilmente si arrivi nell'altro livello forse Che cazzo? Mi hai visti? Mi piace un giuro Cosa succede? Oddio Che schifo Muori muori Come lo stai colpendo Ma questo è vivo? Oddio Ma che cazzo? Oh merda Quante inquietante Uccidilo Non lo fare soffrire oltre Ok Oh Oh Che schifo Ok, ok No ma dottor di merda Levati da c'è qua Ho spinto un barile Cazzo che... Oddio santo L'hai visto? Ti ha trascinato merda Che c'è? Oh, dove sei? Oh Porca puttana Mi torna qui dentro? Che schifo, ma cos'è porno Non ti cari Che cazzo è? Quinto questo Prejudice Oddio Ma dai Che cazzo E' stato rotto Non ho armi Chi mi fa? Un cuore Mi sta ancora seguendo No No Ma porca puttana Non posso Non posso Che c***o mi stai dicendo? Ah, sto morendo Come sono morto Perchè urta? Oddio ecco perchè Ecco Perchè urta? Sì, ho esparato Guarda questa L'hai visto? Mi di merda Però bellissimo Si è bellissimo Che cazzo è questo? Che c***o, che c***o L'ho benetrasportato Oh no, ho paura Che c***o? Hai sparato? Oh merda Un altro, va a me Merda Ma, seriamente Ma è facilissimo Perchè si si buttano a c***o Guarda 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 Oddio, non avevo guardato sott'acqua, ma... Rai fatto il new map in 10 secondi. Porca proia, bellissima. Ma funziona una prova. Sta funzionando, aspetta, aspetta. Ma se non gli attiravano... Riprova, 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 vai. 3, no. Ma che cazzo vuole? Scusa. Ok, facciamo di un al 3. Sei pronto?